Addio per sempre, piccola Bloom Oh, Elas, grazie, mi hai salvato Il mio corpo Risplende di una luce dorata Grazie a questo grande gesto eroico il tuo potere è aumentato Siete sfuggiti alla mia tram Ma non riuscirete a fermare la mia pioggia di ghiacci È tutto inutile, Icy Lo vedremo Prendi questo Fuoco dell'unicorno Onda di Andro Sta' attenta, Tecna Thor mi vuole scatenare una tempesta Ecco la mia barriera elettrica Vediamo se riuscite a difendervi da questo uragano La magia di Okula è troppo potente Dobbiamo provare a distrarla Attaccali Okula Il capo dello Splenda vivo Vi consiglio di rimanere dove siete Flicks sono state sconfitte E le Winx per ora mi hanno perso di vista A me sembra il momento buono per squagliarsela Bloom, tu sai dove è finito il bozzolo dorato? Non ne ho idea L'ho perso quando Icy mi ha colpito Stella, il bozzolo si è schiuso La farfalla dorata ha aperto le sue ali È meravigliosa Grazie per avermi salvato Dormivo ormai da troppo tempo Purtroppo durante il mio lungo sonno La magia di questo regno si è molto indebolita Ma ora so come riportarla Al suo antico e meritato splendore È straordinario Stanno sbocciando tutti i fiori del mini mondo Sono così belli No! Ragazze, la farfalla dorata si è risvegliata! E il suo potere adesso agirà contro di noi Le cose si stanno mettendo male Devo assolutamente scappare da qui Oh no! Bravilius sta scappando Accidenti che botta Svelto, Elas! Dobbiamo raggiungerlo! La tua corsa finisce qui! Addio, patine! Ma dove credevi di andare, piccolo Bravilius? Abbiamo ancora bisogno di te No! Lasciami andare, ti prego! Oh, accidenti! Bravilius è riuscito a sfuggirmi! Non importa! Vedrai, lo ritroveremo! La farfalla dorata si è risvegliata Ed è questo ciò che conta Anche grazie a voi Il mini mondo fiore è tornato ad essere Rigoglioso come un tempo Come posso ringraziarvi? Il cuore di Alfea si è molto indebolito Soltanto la tua luce può donargli energia Il cuore di Alfea brilla Della luce più pura che abbiate mai visto Il bagliore si sta indebolendo Sì, e con esso Anche tutta la magia del nostro collegio Vi prometto Che tornerà a risplendere Per sempre Oh, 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 oh Grazie a tutti.